la musica sonca, i dolci accenti so far tranquillo ogni turbato core, e tor di nobile ira e tor d'amore posso infiammar le più gelate menti. Con riposato e sostenuto tono tragge dalla voragine più cupa della gola tonante voce bassa e profonda che a mano a mano si snoda e scorga e scoppia e con spedito salto a poco si rischiara ed erge, poi quando è giunta al colmo qual face che nel fine indebolisce e manca, con fieve il tremolio languidissimamente, gorgogliando vacilla in sull'estremo. Talor, quasi volubile meandro o labirinto obliquo, per anguste torture di flessuosa scala serpendo il lungo giro si increspa e piega e si rivolge e rota. Talor prende la fuga e poi nel mezzo si repente e la spezza e la rapida piena delle varie sue mute con grato intervallo di breve pausa all'improvviso affrena. Impegno ve la chiedo, non in dono. Se poi per lei questa grazia il fato mi nega, questo è certo, io non me ne andrò. Della morte di entrambi godrete. Era entrata una nuova adolescenza, intoccabile. Il suo sesso era chiuso come i fiori di sera. Le sue mani, così schive del gesto delle nozze, che anche il contatto stranamente tenue della mano del Dio, sua lieve guida, la turbava per troppa intimità.
Ormai non era più la donna bionda che altre volte era apparsa nei canti del poeta, non più profumo e isola dell'ampio letto e proprietà dell'uomo. Ora era sciolta come lunga chioma, diffusa come pioggia sulla terra, divisa come un'ultima ricchezza. Era radice ormai. E quando a un tratto il Dio la trattenne e con voce di dolore pronunciò le parole, si è voltato. Lei non comprese e disse piano: chi? È necessario che ciascuno scenda una volta nel suo inferno. Ho capito che i morti non sono più nulla. Già salendo il sentiero, quel passato svaniva. Si faceva ricordo, sapeva di morte. Quando mi giunse il primo barlume di cielo, trasalii come un ragazzo, felice e incredulo. Trasalii per me solo, per il mondo dei vivi. La stagione che avevo cercato era là, in quel barlume. Ridicolo. Che dopo quel viaggio, dopo aver visto in faccia il nulla, io mi voltassi per errore o per capriccio. Non mi importò nulla di lei che mi seguiva. Il mio passato fu il chiarore, fu il canto, il mattino. Allora dissi: sia finita. E mi voltai. Strada più semplice, di ignoranza e di gioia. Il Dio è come un signore tra la vita e la morte. Ci si abbandona alla sua ebbrezza, si dilania e si viene dilaniate, si rinasce ogni volta e ci si sveglia come te nel giorno. Forse è per questo che ti seguono le donne di Tracia. Tu sei per loro come il Dio, sei disceso dai monti, canti versi d'amore e di morte. Purché le donne di Tracia non lo sbranino il Dio.
I risvolti di copertina dei suoi libri dicevano che gli animali, dall'armadillo alla zebra, s'accalcavano i suoi piedi quando cantava. I pesci guizzavano fuori dal banco al suono della sua voce. E persino le mute aride pietre ai suoi piedi piangevano minuscole lacrime d'argento. Balle. Non lo saprò io che ho battuto a macchina tutto quanto. Se mi venisse restituito il tempo, state tranquille che preferirei parlare per me stessa, piuttosto che essere cara, tesoro, dama bruna, dea bianca. Metafore, similitudini, ottave e sestine, quartine, distici, elegie, Limerick, villanelle, storie, miti. Gli avevano detto che non doveva guardare indietro né voltarsi, ma camminare deciso verso l'alto con me alle sue calcagna. Cosa dovevo fare, mi dicevo, per fargli capire che tra noi era finita? Ero morta, deceduta, riposavo in pace, defunta, buon'anima, da lungo tempo scaduta. Allungai una mano per toccarlo una volta sul retro del collo. Ti prego, fammi restare. Ma già la luce era incupita dal porpora al grigio. Quanta fatica quella salita dalla morte alla vita, e a ogni passo cercavo di farlo voltare. Pensai di fregargli la poesia da sotto il mantello. La tua poesia è meravigliosa. Fammela sentire ancora. Sorrideva con modestia quando si voltò. Quando si voltò e mi guardò. Che altro? Notai che non si era fatto la barba. Gli feci ciao con la mano e me ne andai. Quanto talento hanno i morti. I vivi camminano ai bordi di un vasto lago, vicino al silenzio saggio, sommerso dei morti.